E vai, Italia, vince contro il Belgio, e si passa, grande cuore di questa Italia, grande spinazzola infortunato, hanno giocato tutti bene, anche le seconde linee, grande cuore questa Italia, ci meritiamo la finale, ci meritiamo, dai dai, porca di quella puttana, e che chezzo, e che chezzo, porca puttana, portafortuna, fino a Banfi, fino a Banfi, portafortuna, e che chezzo, porca puttana, ciao, bella.